Passeggio per la città della nostra giovinezza e cerco una strada per il mio nome. Le strade ampie, rumorose, le lascio ai grandi della storia. Cosa stavo facendo mentre si faceva la storia? Semplicemente ti amavo. Cerco una strada piccola, semplice, quotidiana, lungo la quale, inosservato dalla gente, possiamo passeggiare anche dopo la morte. Non importa se non ha molto verde e neanche propri uccelli, è importante che in essa possano trovare rifugio sia l'uomo che il cane in fuga dalla battuta di caccia. Sarebbe bello che fosse la stricata di pietra. Ma tutto sommato non è la cosa più importante. La cosa più importante è che nella strada con il mio nome a nessuno capiti mai una disgrazia.